Il 28 e il 29 maggio, al Parco 2 Giugno, si è svolta la Festa del Sole, realizzata grazie al Patroncino del Comune di Bari di Lega Ambiente di Sciuco Italia. Questa manifestazione si propone di diffondere la cultura del fotovoltaico e delle nuove tecnologie, che garantiscono la massima efficienza energetica a qualsiasi tipo di edificio. Infatti, Sciuco Italia ha messo a disposizione tecnici e installatori in grado di fornire tutte le informazioni tecniche e normative di riferimento. Grande attenzione è stata dedicata ai più piccoli, con spettacoli organizzati da un gruppo di animatori che ha permesso ad ogni bambino di esprimere la propria creatività. Dopo la tappa barese, il tour proseguirà per 41 giorni in altre 8 città italiane, Marigliano, Agropoli, Cuneo, Serravalle Scrivia, Novara, Brescia, Udine e Verona. Il sole rende, sfruttiamolo!